Avete perso molti documenti Ogni libro deve stare in ordine Devo risolvere alcuni problemi Oggi non ho visto nessuno A scuola tutti vanno d'accordo Dopo mi bevo un altro caffè Nel libro ci sono molti sbagli I dipinti qui sono di tante epoche Abbiamo troppe piante in casa Ho sentito cosa dicono gli altri Basta poco per pulire la casa Fino a stasera ho molto da fare Non ho trovato nessun traffico Ci siamo visti alcuni mesi fa Coincidere Coinciso Condividere Condiviso Dividere Diviso Esplodere Esploso Evadere Evaso Implodere Imploso Perdere Perso Dipendere Dipeso Offendere Offeso Pretendere Preteso Accendere Acceso Scendere Scendere Sceso Spendere Speso Spendere Chiedere Chiesto Chiudere Chiuso Chiuso Conoscere Conoscere Conosciuto Conosciuto Succedere Successo Mettere Messo Sciogliere Sciolto Dire Dire Detto Leggere Letto Vincere Vinto Sconfiggere Sconfitto Accogliere Accolto Accolto Questa è la macchina di Andrea Claudia sta a Roma da due anni Sto per andare a fare la spesa Le chiavi sono sul tavolo in cucina Sto leggendo una rivista di moda Quasi tutti i colleghi sono malati Questi fiori sono molto belli Non ho voglia di stare seduto qui Copiare all'esame è vietato Sto partendo per andare in gita Il viaggio sta andando benissimo La nonna è felice del suo regalo Per adesso sono ancora a casa I cassetti devono stare chiusi Siamo sicuri che ci riusciremo State al caldo e non al freddo Dobbiamo stare attenti alle auto Il cane è ancora in macchina Le mie cose sono nell'armadio In spiaggia si sta molto bene Sono già tornato dal mio viaggio Di chi è questa giacca? È mia Di chi è questo impermeabile? È suo Di chi è quella macchina? È sua Di chi è quello zaino? È nostro Di chi sono quei vestiti? Sono loro Di chi sono quelle sciarpe? Sono mie Di chi sono questi bicchieri? Sono suoi Di chi sono quelle bibite? Sono sue Di chi è questo cappotto? È mio Di chi sono quegli orologi? Sono nostri Di chi sono quelle case? Sono loro Di chi è quel bambino? È suo Di chi sono questi giornali? Sono suoi Di chi è quel gatto? È tuo Di chi sono quelle valigie? Sono loro Di chi è stata l'idea? È stata mia Di chi è l'auto qui fuori? È sua Di chi è quella villa? È nostra Di chi sono questi maglioni? Sono vostri Di chi è questo tavolo? È mio Di chi sono quelle moto? Sono loro La bottiglia è sul tavolo Sei andato fino al teatro Le mele sono sugli alberi Quello è il cibo del mio cane Mettete il sale sulle uova Luca si guarda allo specchio Non andiamo dallo zio oggi Siamo all'uscita di scuola L'anello mi è caduto nell'erba Ci vado prima degli altri La cena va sul mio conto Dopo andiamo al cinema Il coltello è nel cassetto La luce della cucina non va Paolo è caduto di nuovo dalle scale Ho comprato il biglietto dell'autobus Metterò il televisore nella mia camera Il cane è sdraiato sul pavimento Abbiamo camminato fino alla piazza Domani prendiamo il treno delle nove Gli scoiattoli vivono sugli alberi Sono appena uscito dall'ufficio Abbiamo messo i libri nelle scatole Fuori dalla finestra c'è molta nebbia Vado dalla nonna a portarle la spesa Al tuo posto starei più attento Ci sono delle auto ferme in strada Ho appoggiato la bici al muro Siamo stati cacciati dal ristorante Paolo è della Sicilia Paolo viene dalla Sicilia Hai molte penne nel tuo astuccio Sto seguendo delle nuove lezioni Grazie per il tuo bellissimo regalo Cosa farai alla fine degli studi? La scuola è vicina alla stazione Sono malato, vado dal medico Le chiavi di casa sono nella borsa Quel libro è dello studente francese Noi studiamo nella biblioteca nuova Domenica andiamo dalla zia Oggi è il giorno più bello dell'anno Alla scuola di lingua ci sono molti studenti Purtroppo non c'è il caffè per colazione C'è molta gente al mercato di sabato A Firenze ci sono sempre molti turisti In questa stanza c'è un telefono Nella torta ci sono i frutti di bosco Ci sono molte cose da fare entro domani Devo andare C'è qualcuno al telefono A Napoli c'è sempre molto traffico Ci sono tante persone alla festa In questa stanza c'è un divano Alla radio c'è una bella canzone Ci sono dei lavori in corso qui vicino Nello stadio ci sono molti uomini Sulla spiaggia c'è una bandiera verde A Venezia ci sono i canali C'è un incidente sull'autostrada Per fortuna c'è tanto gelato nel frigo In classe ci sono 22 studenti In questa strada ci sono molti negozi In piazza c'è una grande statua A La scuola Alla scuola Le città Alle città La ragazza Alle ragazze I professori Ai professori Gli avvocati Agli avvocati Lo zio Allo zio L'amico All'amico Di La ragazza Della ragazza Le donne Delle donne Il professore Il professore Del professore I bambini Dei bambini Gli uomini Degli uomini Lo studente Dello studente L'amica Della amica Da Da La scuola Dalla scuola Le città Dalle città Il Giappone Dal Giappone La Spagna Dalla Spagna I medici Dai medici Lo zio Dallo zio L'Italia Dall'Italia In La città Nella città Le città Nelle città Il centro Nel centro La scuola Nella scuola I ristoranti Nei ristoranti Lo zaino Nello zaino L'anno Nell'anno Su La scuola Sulla scuola Le città Sulle città Il divano Sul divano I cavalli Sui cavalli Gli avvocati Sugli avvocati Lo zio Sullo zio L'amico Sull'amico Ho molta paura di non riuscire a superare l'esame In alcune situazioni non c'è proprio niente da fare Lo conoscono tutti È un attore famoso In alcuni casi è meglio stare zitti In questo periodo ho tanti problemi non so proprio come fare Sono entrata in alcuni negozi ma non ho trovato niente di buono Chissà se troverai qualcuno disposto ad aiutarti In questo corso ci sono molti studenti giordani Sono offeso non è venuto nessuno di voi all'inaugurazione della mia mostra Ci sono alcuni esercizi facili altri difficili In questa casa non c'è alcuna comodità Molti dei nostri studenti parlano bene la lingua italiana Alcune persone sono ritardatarie altre puntuali Purtroppo non posso venire al cinema stasera ho tante cose da fare Ho letto solo poche pagine di quel libro non posso ancora esprimere un giudizio Sentire Io sentirò Io avrò sentito Cantare Tu canterai Tu avrai cantato Finire Lui finirà Lui avrà finito Credere Noi crederemo Noi avremo creduto Avere Loro avranno Loro avranno avuto Fare Io farò Io avrò fatto Andare Andare Noi andremo Noi saremo andati Essere Tu sarai Tu sarai stato Venire Lei verrà Lei sarà venuta Venire Venire Due Avere I I I I I I I I I Grazie a tutti